con il numero cinquantasette Marco Sportiello con il numero sei il nostro capitano Giampaolo Bellini con il numero ventinove Johan Penaloan con il numero tredici Andrea Masiello con il numero novantatré Bucari Dramè con il numero ventidue Davide Zappacosta con il numero ventuno Luca Cigarini con il numero diciassette Carlos Carmona con il numero dieci Aleandro Dario Gomez con il numero undici Maximiliano Morales con il numero cinquantuno Maurizio Piniglia il nostro mister è di regla